passaggio generazionale che ho vissuto io l'ho vissuto in tempi completamente diversi da oggi, quindi molta meno tecnologia e soprattutto tanta voglia di lavorare, era più importante costruire che vendere. Vendeva, il mondo recepiva di tutto, comprava di tutto. Io logicamente sono entrato da ragazzino nelle mie aziende, ho avuto la fortuna di vivere tanto con mio padre, quindi imparare da mio padre, quella è stata la mia vera scuola. E poi logicamente negli anni 90, quando purtroppo papà mi ha lasciato, mi sono ritrovato a gestire da solo, sempre con i miei collaboratori, ma comunque a livello di responsabile, diciamo, e amministratore delle mie aziende, di caricarmi di tutta quella responsabilità che un imprenditore normalmente si porta appresso nella sua vita di lavoro. Sto facendo un passaggio generazionale con mio figlio e quindi stiamo lavorando per sempre di più immettere mio figlio nelle aziende. Mio figlio ha 27 anni, è già 4 anni che lavora con me, ha fatto già delle esperienze all'estero, logicamente le tematiche sono molto più diverse di allora e quindi dobbiamo avere una persona che realmente dobbiamo capire se sarà un leader in un prossimo futuro. Un imprenditore, secondo me, deve prima di tutto saper incontrarsi di persone giuste, persone professionali, persone possibilmente oneste che portano avanti tutte le tematiche che sono sempre di più, quindi ci vuole una specializzazione in questo, cosa che l'imprenditore a 360 gradi non può avere. È cambiato anche il business, allora era un business completamente diverso, noi eravamo specializzati nelle camerette, oggi siamo impegnati in tutto quello che è la zona casa, tranne che le cucine, però il resto lo facciamo tutto, sia la parte notte, parte living, camerette da bambino, e quindi abbiamo questi 3 brand che oggi noi ci presentiamo sul mercato, anzi ci siamo già presentati sul mercato con dei brand e anche con una pulizia di prodotto e con dei messaggi chiari di prodotto, perché il mondo dell'arredamento in questo caso, dove noi lavoriamo dal 1953, quindi abbiamo un po' di anni di esperienza, è cambiato moltissimo, però è diventato molto più esigente e noi dobbiamo far fronte a quello che sono le richieste, perché non siamo, è il mercato che in un certo senso ci condiziona, però noi dobbiamo sempre più essere personalizzati nella proposta per non avere le solite problematiche, prezzo, sconti, cioè in poche parole diversificarsi dagli altri. Mio figlio troverà problemi diversi perché una volta noi lavoravamo, quando diciamo ero ragazzo io, lavoravamo esclusivamente per l'Italia, oggi lavoriamo per tutti i paesi che possiamo fare nel mondo, quindi oggi siamo a 40 paesi, quindi ci sono tematiche completamente diverse, gusti diversi, modi di proporsi diversi. È importante lavorare in rete, è importante lavorare nel territorio, perché appunto stiamo pensando di fare qualcosa che a noi serve a livello di gestione delle serie, per mostrarli, per fare questi showroom, per fare queste cose, però abbiamo anche l'intenzione di ampliarlo un po' al territorio, perché è giusto far conoscere anche il territorio. Il suggerimento mio è prima di tutto di crederci nel proprio mestiere, tanto. Poi se si ha la fortuna, come l'ho avuta io, di avere un figlio, e quindi guardare avanti e cercare di portare sempre più voglia di fare, e quindi il fatto di dire guarda che tu devi essere contornato da persone che portano avanti le tue idee, o le idee comuni che si possono formare in uno staff di persone, perché oggi ci vuole la squadra è tutto, il singolo fa per singolo, insomma.